Io di Fintus ho solo una cosa, il pesce del capitano, e tu di Fintus hai solo una cosa, i bisognini. C'è, ma ti ha levato. Levate, io aiuto. Tu invece non c'hai mai quel biscotto. Dai, non mi facessi riccio. Non sai come rispondere fra il mio pistol migliore, fra queste state già. Allora, il faça che alla fine manca del Adano. Ma lei. Io, io, io. Aspetta, aspetta, ma che sei io? Io, il cagato, cazzo. Anche, non tu non cagato, che mamma da cagato. Io mi chiede, non puoi fare da cagato, non il cagato. Ma che figlio è il culo, figlio e pisellina. Fai la mia figurina. Ah, vuoi fare il figurino in mezzo a me. Perché non è passato al centro, facciamo la figura in mezzo. Io, io. Io, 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 io. Ah, fai la figurina come anche la signorina. Tieni la palatina come mamma e Bertolini. Basta, basta. Allora...